Bene, ancora un passo, ancora un passo, perfetto, basta, adesso vai a destra, va a destra, va bene ora, aspetta no, vai indietro, più indietro a destra, sì, così, ottimo, bene, bene, muoviti, su, avanti, benone, benone, attento a non graffiare i muri, piano, attento alle mani, ci sto provando, ok, così, no, attento alla lampada, sta attento su, Michela vuoi stare ferma per favore? Bene, bene, su, mettiamola a letto prima che distrugga la stanza Sai, Brady, era meglio se mi avessi lasciata di sotto, se mi avessi lanciata dalla scogliera Cara, voglio darti un consiglio, otterresti più attenzioni se non fossi maleducata con i tuoi infermieri Boomer, consiglio reale Sì, paziente con lei, finalmente posso curarla finché non guarirà e affrontare i problemi senza scappare Capito, Boomer? Io le starò accanto È una fabbrica di muco di portata mondiale Ho caldo Brady, puoi aprire la porta? Sì, certo, sarà un piacere Ora mi serve una coperta Va bene Ecco qua Ho di nuovo caldo Risolvo subito Sprimaccia il cuscino Ma certo No, troppo soffici Va bene Sollevami i piedi E coprili, sono di nuovo gelati Ho la testa bollente, dov'è il ghiaccio? Il ghiaccio non me l'avevi chiesto? Non ti da fare, io qui sto morendo Va meglio ora? Sì, molto meglio Grazie Brady Grazie di prenderti cura di me Devo essere gonfia e disgustosa Aggiungi anche mocciosa e arrogante Non ascoltarlo Anche se mocciosa sei sempre sexy Sì, la ragazza è una vera bomba